Se eravamo due, se eravamo quattro fa mi sarebbe piaciuto anche un 2v2 geografico Ma bellissimo dai Geografic Ma guarda che Gianco adesso torna, non stream ma torna Dai 2v2 geografico, si 2v2 geografico sono arrapato Mi va un 2v2 geografico Ma non è che Pepe la rana risata è Ciro e vuole venire a fare sta cosa a cazzo Così siamo due video finché non arriva già in queste È l'ho un po' callo Ah c'è paura che se Piercazzo 2v1 guarda la figura del merda clamorosa Giamo adesso vedrai la mappa e capirai come non ho alcun tipo di conoscenza Ciro Giamma tu ancora devi entrare Io eh Ciro lo so c'hai ragione Buonasera Oh no ti odio Ma quindi è Ciro Marza contro me No no vabbè però C'è Ciro vai tranquilli Sì però lecca mercazzo col cazzo Che sembra che stiamo sul suo stesso team speaker Sì no mi sposto io con Ciro Ti sposti te con Ciro? Va bene va bene Ciao Ciao Alla Manuxo Ok Quindi che sono? Sono tipo critici Ah però qui doveva la musica regà perché la musica bella è quella del giochetto Oddio è Russia Ma non ci possiamo muovere vero? No Ok Eh sì guarda però Eh frate secondo me si tratta tipo De Mosca Così così Dai io provo Mosca Sì dai provo Mosca Eh io mi metto un po' più Verso la Bielorussia Scorso su Giochetto Oh ci siamo andati più i giri Eccoli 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 belli Eccoli belli Eccoli belli Dio Alla frate potrebbe essere tipo il Ciuciam Jim Come si chiama quello? Più A me ricorda anche tipo Atene A me ricorda un po' la Grecia È pieno seppo di Questo potrebbe essere tipo Irlanda pure Scozia Ste cose Dici Boh random che ci capite Se non noi gli dovremmo mettere un poco di ansia Di pressione Sì sì I fenomeni Chi belli Ma che cos'è Sonic? Questa frate No questa dai cos'è America Oddio è locomotiva che ho scritto Canada Guarda girati C'è Ragazzi io lo metto qua Che dici se lo metto all'altro lato Tipo vicino Vicino tipo Vancouver Io metterei tipo Edmonton Una roba del genere Ok lo metto qui Qua c'è Piammercazzo Su quello troppo Lo conosce Edmonton C'è andato C'è andato Ma che cazzo è? Oddio La conosco Questa è quella che ci è passato coso? Lupin Questa dove i besti Francia Sì Parigi Le catacombe Le catacombe di Parigi Lo trovate Eh le catacombe di Parigi Oddio eccolo No I mostri Oddio No Io ne avevo un caso Sì sì E' proprio buono Perché non ci hanno Non ci hanno levato loro Non è quello Che cazzo era? Le chateau di qualcosa Possibile Sembra troppo il castello di Spyber Family Siamo sicuramente in Europa O Francia O Germania Dove sono? Oddio Don Front C'è il nome Sì Io la metto qua a Parigi Mi suona Perché secondo me è un po' quello Prova Irlanda Sì Dove era? Porco dio È brutta Aia Questo è un parco giochi Famoso Spain Spain Sì Non so se è Spain Perché il parco si chiama Space World C'è uno shuttle Come c'è uno shuttle? Sì Frate allora è Giappone Perché dovrebbe essere Giappone? Ho visto un anime Dove è Giappone allora? E allora io la metto al centro Era Giappone frate Era Giappone È nostra Non sono ancora morti Sì Devo avvicinarmi un po' di più Queste sono legate con me quelle italiane Però no aspetta Sì è troppo orribile Frate aspetta Sul mare sì Allora deve essere Questa è un'isola Mi pare che questa Che cazzo ne so Non è tipo Galway Io vado su sta isola Però la rischierò Isle of Man A meno che non è Isle of Man Bravo Capo dominato Questa è still Te dirò Ci siamo pure A più vicinati Morti Morti I monstri della geografia I monstri della geografia Imperiosi sergenti Allora facciamo No facciamo Abandoned place bro Mi piace Mi piace Posti abbandonati Sempre questo posto Ci stanno due persone In lontananza Sì sì Frate io Ha un odore di Italia Però Beh lo stop Io non so se è così Anche negli altri paesi Ma europeo Sai cosa potrebbe essere Pensa di Norvegia Danimarca Sì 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 mi piace Bell'idea Dove cazzo era Polonia Però ci sono andato più vicino Codo Eh bro America Il Versace Saloon Classica macchina americana Qui Sì no ho visto la bandiera Poi Guarda bene Questo te lo dico io Che Questo è Detroit No dov'è Detroit Porco Dio Dio non lo so Ditemi dov'è Detroit Eh vabbè ragazzi Ma che ti devo dire Mamma mia Ma anche tu Ma anche tu Ma eri tu Eri tu Eri tu Ma vabbè c'è un dato Eri tu Era il Wyoming Uncharted Colosseo The Overwatch L'hanno già indovinata Ma sai che messa De roba rurale africana Tu metti la Dotecredi Dotecredi Io faccio una figura Di merda incredibile Secondo me è mezza roba Centroafrica Ragazzo era India Porco Dio Aspetta un po' Oddio Ma questo è un Florium Rivoltellis Ma come cazzo fai A capirle Questo si Nasce Dove si trova? Teoricamente in Scozia Il problema è Dov'è la Scozia? E' sopra L'United Kingdom E questo è Cair Norgons National Park La metto qui Lì Quervix Nathan Telo Piso Bentornati Porco Dio Era veramente No era United Kingdom Di pochissimo Bro Questo Veramente No idea Questo mi da roba De est De roba De Ucraina Polonia Quelle robe lì Tu dovresti andare Tipo Secondo me Sotto la Bielorussia Più sotto Cosa che ci sono andato più vicino Ragazzi Non li abbiamo shottati Già ma ci shottano Allora Fammi vedere Fontili del genere Potrebbe essere un'isola No può essere ovunque Cioè letteralmente C'ho questo posto Questo è ovunque A meno che fra te Questo è un Ligacic Mudraic Un albero che nasce solo in Croazia Già ma mi dispiace Questo è un Prunus per Ennis Questo sulla mia destra Quindi io devo mettere per forza Qui Stiamo per segno da Croazia Porco Pio quasi Dime che è nostra È nostra È nostra È nostra È nostra Non ci voglio credere No per pochissimo Per pochissimo Però ho limitato i danni Eeeh Sto posto a me mi ricorda sempre Ai guei americane Guarda la casa 2 1 8 0 2 più 1 3 più 8 11 11 con lo 0 accanto A 110 È la strada 110 americana Famosa per la casa Questa qui che era una locanda Dove spesso ci si è fermato Barack Obama Obama adorava il Texas Però a me O è la Houston 10 Qui Io la metto qua frate Potrebbe essere O l'Arizona pure Phoenix No Sempre loro Sempre loro Sempre loro Era vicino Utah Vabbè Questa fidate che potrebbe essere Roma Accanto armalpichi Frate questi suoi capelli Mia quando mi ero fatto A tinta bianca Comunque deve essere Pesante mentalmente Mi sta scoppiando Sì frate A me mi sa sempre De roba adesso Però quel casale lì Frate Devo essere onesto Io qui non ne ho la più Palli d'idea Frate Questo sta accanto A Fuzia In Bosnia Herzegovina E infatti Era Non ci voglio credo Ho fatto tutto per No No Non siamo vivi Mura labirinti Che t'hanno attancato Cazzo Rustoleum Rock for facility Bro Buck B Street È per forza America Bro Questa è letteralmente Rock for Bisogna trovarla È vero Rock for facility Bro L'ho trovata L'ho trovata Chi sei mio fratello Geniale È tipo Da ste parti Letteralmente Su Rock for La strada Che strada è? 615 Vediamo se la trovi Addio 251 Ragazzo È 615 Mi sa che ci sono Dato poco pregio Porcottino Che move Rock for Ehm Cazzo Ah va Dimmi come Avevo Bro C'era scritto Lettualmente Rock for Buck B Street 615 Sarà un blur Indietro Lo abbiamo distrutto Punto Il marzone È in cinocchio Su Geo Gesser Che famo una Una batte royale Rapida E Così giochiamo tutti Che c'è Il primo round E vai Regà No ma non c'è la musica Che meno Il duello Regà Non è il duello Questo Marzo ma tu hai già indovinato Questo è il mondo Ma è giusto Ah Ok Ma io ho messo Completamente Per cliccare brother Eh sì Stavo mettendo Un'altra roba E poi ho visto Ma chi è questo Ti ha messo Eh questa macchina Oddio bro Ma c'è scritto È lei È lei Ho capito Io ho capito Che c'è scritto Ma come fai A sapere già Dov'è No è solo io Che ho scelto E non ho letto Neanche che cos'è Senti io non mi merito Di andare avanti Esco Per la PEC pure io Oddio E sto a custone Esce Bro ma non era lì Re indovino È fuori Ragazzi Ma mi potevo muovere Oddio Una cosa di F1 Ma ragazzi Ma Ma io questa cosa La conosco Io non ho idea Di dove si Cazzo lo sai Lo sai che non so Il posto preciso Mannaccia a Cristo S'è irlandese Sì ma che cazzo è Eh non conosco Il post Mi sto diventando Un bimbo di il 3 Sto diventando L'ho trovato ragazzi GG Boh io non ho idea Andrò qui Andrò qui Andrò qui No Frate quella sembra Una bandiera Metterò No Non so dov'è Eh vabbè dai Mamma andiamo fuori Oddio Oddio Ma che è Ah vabbè te credo Quello ha messo Miami Ma chi ha messo Miami Ma io sto dentro Stavo prendendo la curva Ma io le sto facendo tutte Senza muovermi Sono un coglione Ma infatti Pure io Mi ero fissato Che non mi potevo muovere Ormai abbiamo L'hard mode C'è scritto Come c'è scritto Sì Ma non c'avete troppo tempo Senti Io ho letto una roba Ma non so se fosse quella Oddio non li trovo Eccomi Vabbè lo metto qui Porco Dio Mi sono pure sbagliato Stava vicino a Innsbruck Dove voglio andare io No ragazzi Sono in finale Infatti l'ho messa Al confine con l'Olanda No zio oggi potrei essere Il mostro dei Geoghesser Ehi ban No e questa è la più facile Di tutte Sono il pipone Ah Ho bisogno di informazioni Ok Ottimo Ti prego Ok Sì stiamo in Germania Sì Ok Ok Forse ce l'ho Porca troia Il mostro Pensavo Polonia Il mostro Ma come l'hai trovata Ma sì c'è stava un camion bianco Con scritto punto a ti Bro io penso che sarà Polonia Ormai È enorme Le conosce È Geomaster 96 È la prima win su Geoghesser di sempre Facciamo una Italia E poi saliamo dal cazzo Dai che quella Italia Manuzzo vi rompe il culo 13% di persone Che avevano portato su di me Si commuove Si commuove Si commuove Che bella scena Il junkista Mamma mia che bella scena Il nostro canale Il nostro canale Il nostro canale Il nostro canale Grazie.